Voi che ascoltate il rime sparsi il suono, di quei sospiri un dio nudriva il corin sul mio primo giovenile, errore quando era in parte altruom da quel ch'io sono, del vario stile in ch'io piango e ragiono fra le vane speranze il van dolore, ove sia chi per prova intenda amore spero trovar pietà, non che perdono. Ma ben veggio orsì come al popol tutto favola fui gran tempo, onde sovente di me medesmo me come vergogno, ed il mio vaneggiar vergogna è frutto, è il pentersi e il conoscere chiaramente che quanto piace al mondo è breve sogno.